Never get away in my heart and let me fall Salve, buongiorno, posso farvi un caffè? Credo che hai raggiunto il mestiere, sì? Signor Cavastano, è lei? Ma che ci fa qui? Ma ci pensi? Ma che fa una pisciata e ci pensi? Ma che avete fatto al lavoro? Ma io ho ancora capito chi comanda la casa tua Volete un caffè? Vi faccio un caffè A me il caffè non me ne fottono cazzo Ho capito, ma allora perché siete entrati nel bar? Scusate, signor Cavastano Perché è l'uomo che può fare meno tutto cosa Che può fare meno tutto cosa? Non ti ha paura di niente Cioè lei mi vuole far credere che è entrata in un bar per non prendere un caffè No... Due fritture Prego? Due fritture La frittura di pesce? No signor Cavastano, non facciamo fritture, questo è un bar, non è un ristorante Forse si sta cucinando... Ma ci mancherebbe, potrebbe essere sua madre, tenga la barba, no? Qua vi sta partecipando a un programma di cucina Io la ringrazio, ma non cuciniamo, qua facciamo un caffè a granite e patate Ma senza pensiero Ma senza pensiero? Ma cominciamo un'altra volta, signor Cavastano E allora stai contento? Lo era un attimo prima che entrasse lei nel bar, no? Viva Ha già capito, ma posso fidare? Signor Cavastano, ma perché sembra questo bicchiere di pipì? C'è il balcone pulito che appena ho... La verità è che ce l'ha stata a Napoli una banda di scema Ma ora scema, forse si, non ho capito Che non trovano manco cazzo in questa mutazione Abbassate la voce che il mio capo mi licenzia Meno capo tu e non me ne ha fatto una cazza Ho capito, ma io non posso perdere anche questo posto di lavoro, signor Cavastano De fritture Non facciamo fritture, come glielo devo dire, signor Cavastano? Sti russi in merda Ma qua russi che vengono da casa al nuovo, signor Cavastano E che vuoi fare in Spagna? No, non possiamo andare in Spagna Struuuu Ma perché mi offendete adesso? Ma stai andando a picciare la cazza Che volete da me? Perché urlate? Dove fritture? Non facciamo fritture, è chiaro, signor Cavastano Stai senza pensieri Ma Rondo, come mi irrito quando ci sto fatto? Scusami, passi lo zucchero Adesso per mettere mai più di venire a casa Lo zucchero? Di canna? Grazie Signor Esposito, io ci tenevo a fare le complimenti Per il personaggio di Jenny Savastano E penso davvero che la sua trasformazione sia Sia la trasformazione psicologica che quella fisica Mi ha ricordato molto il giovane Robert De Niro in Toro Scatenato È come uno strunz che assomiglia a un babà, avete capito? Sì Ma che è stato? Non ci capite? Che rite? No, è che qui a Napoli ultimamente lo dicono Oramai pure signor Se senti l'indiritto sa se tattavano che è cristiana Ma che è successo un'altra volta la voce? A Ciro è una strunzata Se non potete magari ci stai facendo perdita Ti avessi mai sparare mucca Hai capito? Non si può apparare questa situazione, non volevo offendere nessuno Due fritture Non facciamo fritture Ma quale frittura? Viva Abbiamo capito se ci potete fidare te Ma che ben portata ragazzi questi picciari all'inchino ai pipì Guardate la cagata combinata Mi scommetto che ti chiamo Noemi Noemi, non posso mai chiamare Noemi, scusate Stasera mi sento un re Tu vuoi essere la mia regina? No grazie, ho già mangiato Ha già detto a Jessica che non mi deve cercare più Ovvero Però prima me l'ha giochiavato e ci sono venuto un mucca Pure tu, pure lui, il video... Pure un ferro ti hai portato me in merda Mi serve la motocicletta? Che sorda fanno l'uomo onesto Sentite dovete uscire dal bar immediatamente se non chiamo i carabinieri Ve ne dovete andare Ti spongo Calma, state calma signore Non mi nervositi Rossa De frittura Non facciamo frittura, solo caffè Io non mi caso Stasera andata là perché aveva trattato e aveva amparato Ciro ci pensi tu? E mi pare che qualcosa sia servuto, no? In questa situazione me ne dovete andare Stai girando quanto voglio sentire? I vagi non mi canza a fare comandare Sono chi che comandano? Non mi manca a tarrizzucca Ancora noi Chi? Noi? Tu sei solo un povero strum Che riraffa? Non stanno a picciare la casa Mi servono i film Quali pensieri? Sta senza pensieri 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 Ma se basta me che il pensiero tenito tutto è tuo E' muoio Con questi piccoli in mano E' da fatto il processo E' da fatto Vieni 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 da più, perdono Vieni Vieni Stai ne pensi che ha un olore comune Zucchero di canna Ah si Grazie Comunque complimenti L'interpretazione è notata Ragazzi ma complimenti a voi Io vi seguo dei tempi di gay ingenui Grazie Siete dei fenomeni Grazie Tu sei bravissimo Ti ringrazio Anche un altro mio collega Simone Perché ce n'era un altro Si Simone Bravissimo Non mi ricordo Bravo Grazie